Napola è mille paura, Napola è la voce di creatura che staglia chi hanno, chi hanno, e tu sai che non si è solo. Napola è un solo amaro, Napola è una dori amaro, Napola è una carta sporca e nessuno se non porta, e ognuno, ognuno pensa a ciò. Napola è una gamba nata, rinte e viga, in mezzo al lato.